Eccoci, siamo qua con Cagnolino Sfinge. La vedetta, la vedetta che guarda se arriva il cobra e quindi così avvisa tutti, entra nella tana e avvisa tutti. Oggi sono in vena di dire cazzate. Bene, torniamo a noi. Siamo qui con Sara. 5, 4, 3, 2, 1. Ci mostra l'immagine della Venere di Botticelli. È proprio il suo bisogno di rinascere ed è molto molto forte, come proprio se fosse che dalle acque eh, lei può passare a una seconda vita, come se le acque fossero un grembo materno e lei adesso ha una nuova nascita. Ti dà l'autorizzazione? Sì, è molto curiosa. Ok, come vedi e come si chiama l'anima di Sara? Mi viene come conchiglia, come proprio questo supporto, questo basamento che lei adesso ha nel momento in cui ci propone appunto l'immagine della Venere. E il suo spirito, la sua parte eterica? Sale, hai proprio bisogno di questa pulizia profonda, di questa purificazione. Ti dà l'autorizzazione, mi hai detto sì. Mhm. Chiamiamo subito papà e mamma nel cinema. La mamma è quella che l'ha condotta a questa sessione. La mamma è attentissima in prima fila e prende degli appunti già adesso. E il padre è come un po' incantato, entra, guarda in alto, oh ma che bello, molto naif, ecco, come uomo. È bello stargli accanto, cioè è bello che sia qui, però in tutta questo candore ehm, mi dà l'idea di un po' di sprovveduto. Vibrazione di Sara. 3 miliardi, Consapevolezza. 124, Anima. 33. Ok, quindi 67 spirito. Mhm. Il femminile è 33, il maschile è 67. Anima, spirito, parte subliminale, parte eterica. Vite precedenti. 2102. Le vite precedenti, Sara, sono vite parallele, il tempo non esiste. Quindi contemporaneamente stai facendo 2102 vite, come anima conchiglia. E questa non è nemmeno l'ultima, perché il tempo non esiste, quindi non c'è né la prima né l'ultima. Ci sono contemporaneamente tante vite, tante linee temporali, tanti universi, un casino. Inutile mettersi lì a cercare di capire, se è va presa come concetto. La vita più insolita che sta compiendo in questo momento Sara, Monica. Adesso è vestita da Arlecchino e fondamentalmente il suo obiettivo è vestirsi. Quindi va di città in città dove ci siano i carnevali o comunque queste circostanze in cui si può travestire. Uomo. Sì, è un uomo. E perché vuole tutto questo? Sembra che voglia a tutti i costi la festa, e, però è come se fosse una specie di fuga per non sentire, una fuga da se stessi, ok? Per non sentire la propria voce interiore, ha bisogno proprio di sentire anche molto rumore, di vedere tanti colori, sentire tante voci.
Cervello, capacità medianiche. Si dice che non usiamo il 100% del nostro cervello, un giorno abbiamo compreso che siamo effettivamente intorno al 7-8. Più ne utilizziamo, più riscopriamo delle capacità medianiche che farebbero parte del nostro essere, che ci sono state tolte con vari magheggi di DNA. A quanto sta, Sara? Come abbiamo notato, lei è una persona molto razionale, quindi direi intorno all'8,2. Se andassi in ipnosi, suscettibilità ipnotica di Sara, 40% più o meno riesce ad andare in ipnosi, abbiamo notato. A quanto sta? 26? È andata in ipnosi nella sua precedente esperienza con altri? Allora no. Mm, C'è anche da dire che era come se si facesse anche tante domande, non capiva delle cose, era proprio completamente nella mente. 3D, 4D. Noi siamo nella 3D. Sara, ti spiego tante cose perché hai visto poche sessioni. Andare nella 4D significa essere già fortemente in un percorso di forte consapevolezza. Quindi abbiamo capito che c'è una percentuale di 3D e quindi fino al 100% il resto è 4D. A quanto sta Sara? 59 3D. Beh, è tanto 41 4D. Quanto vuole sapere la verità? L'abbiamo chiamata questa vivacità animica. Ultimo valore. Io la vedo molto ben disposta, perché è stufa. 89. Che bei valori, interessanti. Tutto sommato 3 non è poco. Ok, la consapevolezza è poca. 124. C'è poca PS, va bene, l'abbiamo capito. Le vite sono nella norma. Suscettibilità ipnotica poca, tanto mentale, però non tutta questa 3D. Siamo già di là ed è stufa, vuole sapere come stanno le cose. Si apre il telo sulla statua che rappresenta le sue entità eteriche, vediamole. C'è un lupo nero che sputa tipo il fuoco dalla bocca. Ehm, Ed è quello che in un certo senso non la fa rilassare mai, perché comunque c'è sempre una minaccia che può essere una delusione, che può essere un inconveniente, che può essere qualcosa da pagare. Di fatto, questo lupo nero che sputa il fuoco non la fa mai stare rilassata, ma sempre allerta. Poi c'è tipo una vipera vista di profilo. E vista di profilo crea con il proprio corpo tre, diciamo, parabole, tre curve con il proprio corpo, Ah, mhm. che sono proprio le tre S che di solito porta il serpente. Qua però me lo dà sotto forma di vipera proprio perché ci sono anche, non so come dirti, una serie di cose anche che sono un po' avvenute alle sue spalle, mm, di Quindi vario genere. Quindi sesso, successo e soldi. mm. E dove va bene nel suo caso, il sesso lo possiamo anche indicare proprio più genericamente con la vita sentimentale, il successo lavorativo ovviamente e i soldi proprio l'aspetto finanziario, che nel suo caso appunto sono tutti carenti. mm. Poi c'è del secondo universo, sembra una scimmia piccola che è aggrappata a una banana gigante.
E questo tipo di entità, che in qualche modo è collegata a Satana, noi lo chiamiamo Satana, però alla fine è il diavolo, diciamo così, è come se volesse fare sentire lei in profonda difficoltà con il maschile. Nel senso che lì è un rapporto di attrazione, perché vedi che la scimmietta è aggrappata a questa enorme banana, però è veramente difficilissima da gestire. Quindi c'è una forma di attrazione, però l'incapacità, diciamo così, di trarne del buono. E poi c'è un uomo del tempo, come se a tratti la facesse illudere che una certa linea temporale è d'oro. E allora, siccome l'uomo del tempo gliela presenta così, lei giustamente la percorre quella linea temporale lì, quelle scelte. Mm? Poi però si rende conto che non è affatto d'oro, gliel'aveva fatta credere d'oro, in realtà è color nero pece. Poi ci sono 3 EDL. Entità mentali. Sono 3. La prima è: pensavo fosse amore, invece era un calesse. Quindi di fatto lei più volte nella vita si è illusa di poter trovare una situazione sentimentale, sia di coppia, ma non solo di coppia, io credo anche, magari anche amicizia, che fosse buona per lei. In realtà, semplicemente si era rifiutata di ascoltare dei chiari messaggi e che le arrivavano sotto forma di intuizioni da parte della propria anima, ma anche proprio dei messaggi che le arrivavano nel vissuto quotidiano. Mm? Di fatto poi quello che si è rivelato è stata un'incredibile amarezza, delusione. Quindi lei adesso giace nella completa sfiducia dei rapporti, in particolar modo dei rapporti di coppia, ma non solo. Si ritrova in una situazione di completa chiusura sentimentale. Tante sono state le delusioni, le sofferenze. Però di fatto l'insegnamento sottostante è che lei si deve ascoltare. Lei ora, in questo momento, è abbastanza predisposta anche a fare una revisione profonda di sé e se è disposta a rivedere ciascuno di questi rapporti, si rende conto che dei segnali molto chiari c'erano stati. Ma lei ha preferito non dare fiducia anzitutto a se stessa, al proprio intuito. Il problema è proprio questo. Lei ha anche una visione un po', tra virgolette, materiale della vita. Mm? Magari non conosce alcune componenti di tipo energetico ed esoterico della vita. Non sa che il gioco è proprio questo. Cioè, noi, quando nasciamo, veniamo buttati all'interno di questo gioco perché lo scegliamo noi come anima, ok? Però non sappiamo che molto spesso, nella prima parte della vita, noi viviamo l'oscuro di tutto. Noi non sappiamo che c'è un gioco, non sappiamo quali sono le regole, non sappiamo quali sono le finalità di questo gioco. Siccome noi non conosciamo il gioco, stiamo nel buio, chi sguazza, chi vince sono le forze oscure. Quindi le forze oscure hanno bisogno che noi viviamo delle situazioni dolorose, che noi rimaniamo nella costante delusione. Quando noi abbiamo dei barlumi di luce, che sono le nostre intuizioni, loro vogliono spegnerle. Perché il gioco è questo, che noi comunque, a dispetto di questo buio in cui loro ci vogliono cacciare, cerchiamo la luce, cerchiamo la verità. Ok? Mhm. Il gioco è arrivare a verità, semplicità e amore.
Però lei, non sapendo tutto questo, è rimasto in questo circuito oscuro, sempre di più. E ha assolutamente in questo momento fatto buon gioco per loro perché si è chiusa. Come a dire, boh, avete vinto voi. Mhm. Mm? Quindi questa entità mentale io direi che è a livello 8. Pensavo fosse amore, invece era un calesse. Sì. Seconda. Ah, questo, ecco, non lo so se è un significato di tipo simbolico, perché mi viene pizza a mezzanotte. E quindi non so se è veramente riferito a una questione alimentare, che lei ha bisogno di crearsi almeno una soddisfazione, come un, non so come dirti, quello sfiziolino, togliersi quel capriccio, che può essere appunto rappresentato dalla pizza a mezzanotte, ma quello è simbolico, però come a dire che in verità c'è un fortissimo vuoto e senso di solitudine. Che è come se lei non sapesse come colmare. E direi Livello? di livello 7. E Su poi 10, eh? l'ultima, sì, Sara su 10. L'ultima? è appunto il diavolo veste Prada. Mm? E si riferisce proprio a questa scelta comunque di Sara, di entrare all'interno di un ambiente di tipo economico, sociale, lavorativo, caratterizzato da molta aridità, molta competizione e a tratti anche da sadismo. Perché per trionfare, per vincere, in certi ambienti si farebbe qualunque cosa e si godrebbe smodatamente delle sconfitte dell'avversario. E purtroppo questo fa sì che le energie siano molto pesanti. Lei, diciamo così, che magari non conosce tanto bene il fatto che tutto quanto è energia. E se intorno ci sono energie così pesanti, è ovvio che il lavoro rimane bloccato. Quindi anche questa direi intorno a 7 come livello. Sara, i livelli sono molto alti. Solitamente siamo su 2, 3, 4. Difficilmente si arriva al 5. 7, 8 sono livelli molto alti. Diciamo che entità mentali a 9 non ci sono, e 10 non ci sono quasi mai. 10 sono problemi mentali forti. 9 no, ma quasi, quindi 8 è proprio un livello alto e 7, 7 sono tre livelli molto alti. Quindi c'è tanto lavoro, va bene, ti sei fatta una bella sfida. Impianti eterici, impianti mentali, a supporto di questa struttura interferente. Allora, come impianto mentale lei in testa ha delle rose con tante spine, che riguardano proprio anche molto il dolore connesso alle relazioni. Però, ripeto, relazioni non solamente sentimentali. Quindi diciamo che c'è anche proprio un'idea quasi di tradimento degli ideali. Poi c'è a livello dei genitali una specie di porta di garage, di quelle manuali però, metalliche, molto pesante da tirare su. E poi c'è come dietro, no? In zona lombare, una specie di, mm, chiamiamolo chiavistello, che è infilato nella schiena, ma in obliquo. Quindi di fatto all'interno va a finire nell'ano, ok? Mhm. La forte sensazione che viene trasmessa è che Sara, comunque vada, se la prende nel di dietro.
Tutto un linguaggio simbolico, Sala. Ok, ma che bel quadro, bene. Bene, bene, bene. Cosa fa la sua anima che ha deciso di tutto questo? Conchiglia, annuisce. In realtà è come se volesse anche portare l'attenzione su quelli invece che sono gli aspetti molto belli di Sara, perché è come se lei, mh, essendo anche molto mentale, divide molto a settori la sua vita. Per cui c'è un settore che è completamente illuminato da una luce rosa, che è quello strettamente familiare. E vedo che c'è molto amore sia per la madre che per il padre, proprio tanto. Ed è questo proprio, non so come dirti, un bel combustibile che Mm. le permette di avere tutto sommato anche un valore della terza dimensione, non così esagerato. Però è come se avesse scelto di mettere proprio una barriera e quindi l'amore sta qua. Poi c'è un'ulteriore barriera, si concentra più sulla mamma, con cui ci può essere una pressoché totale apertura, mentre con il padre ha messo una barriera come dire, sì, ok, ti voglio bene, quindi da un punto di vista di cuore io ti salvo, mm, da un punto di vista pratico e di sostegno, di affidabilità, non ti salvo. Non so se hai presente, come dirti, un labirinto di quelli stilizzati che è costituito da continue righe orizzontali e verticali, no? Quindi lei divide così i suoi settori della vita. Una tanica dell'amore. Sì, quella la famiglia sì. Ok. Però anche qua con questa riserva qua nei confronti del padre. Tre poltrone nel cinema vuote, mi dirai poi tu dove sono. Le poltrone del cinema si possono scegliere e più sono davanti allo schermo, più la persona invitata è interessata, si siede lì, è interessata alla tua storia. L'ex 1, 2 e 3. L'ex 1, causa della causa, in tribunale, l'ex 2 con vari problemi di dipendenza, l'ex 3 non possiamo chiamarlo perché è disincarnato, quindi non lo chiamiamo. Quindi l'ex 1, quello correlato con la causa, Mhm. non so, sembra quasi un po' timido, un po' finto tonto. Mm? E lo vedo alla fine proprio, in fondo. Un po' anche, sì, faccio lo scemo per non andare in guerra? Un po' così, Mm. però c'è, ok? Perché comunque una parte di lui è sana ed è coraggiosa, mm? Quindi c'è. Mhm. L'altro invece più problematico mi viene proprio anche molto problematico. Non so perché mi si concentra molto l'attenzione anche sulla bocca. Come se avesse anche, boh, forse ha dei problemi proprio a livello di denti, di bocca, non lo so. Mhm. Ehm, Sì. È tipo il eh, palato, visto quello che utilizzava, il palato, Sara, io so vedo che tanto denti, denti. gengive, vedo. Mm. Eh, ehm, Paradontite, denti, sì, denti. e quindi va bene, cioè lui c'è, però ti devo dire che lo vedo consumato. È come se lui adesso volesse in qualche modo risollevarsi, però è molto consumato, sì. E c'è. mm. Diciamo, grosso modo, ecco, la cosa che mi colpisce è che lui è in quarta fila, ma aspirerebbe ad arrivare alla seconda fila, però ci sono proprio dei rallentamenti legati a anche tutta una serie di, no? Di farmaci, di cose mm, che assume tuttora. Ok.
Portale Aureo, chiamiamo il disincarnato, quello morto di infarto. Non lo vuoi chiamare? Non lo chiamiamo. Non Non lo so. vuoi chiamare, Sara? Mm, Va bene, vediamo. Ma non è va- così interessata. Vabbè, vediamo se viene. mm, che ho fatto un bel casino. Mm. Ah, e lui sa di aver fatto degli accavallamenti pericolosi. Mm. Ehm, però sento, sai che cosa sento? Molto la barriera da parte di Sara. Come si fa? Aspetta, perché è come se lei non volesse più pensarci, vuole andare avanti, capito? Sì. Mm? Quindi sono un po' in difficoltà, sono sincera. E allora, se vuole Eh, andare nel portale Aureo, va, indicaglielo, e poi è un'azione autonoma. io qua lo vedo ancora vicino ai bambini. C'ha due bambini, due figli piccoli. Sì, sì. Eh, per il momento così, ok? Perché è una situazione molto delicata quella che ha lasciato. Va bene. Monica, esiste una fattura ai danni di Sara? La ex compagna di lui eh, aveva già capito da tempo che c'era questa relazione. Mm? E ne era rimasta furiosa. Diciamo che l'impressione che ne ricevo è che questi figli siano stati fatti più per volontà di lei che di lui, ok? Li abbia un po' estorti, mettiamola così. Quindi in realtà è stata una relazione tenuta in piedi più da parte di lei che da parte di lui. Poi a un certo punto è stato inevitabile il collasso, no? Quello che io vedo è che questa donna ha provato molta malevolenza e molta rabbia nei confronti di Sara, però la fattura principale lei l'ha fatta verso il marito. Ehm, mm, perché lui aveva fatto delle promesse. Penso che tra di loro ci fosse già stata una crisi e lui aveva fatto delle promesse a lei e quindi lei ci aveva anche voluto credere in queste promesse e questo ha scatenato in lei una furia cieca. Ha fatto qualcosa o solo ha mandato pensieri negativi? Nei confronti di lui, secondo me, ha fatto proprio un qualcosa di pratico. Nei confronti di Sara, allora, è come se avesse fatto due azioni diverse, ok? Ehm, verso di lui si è scatenato un odio cieco. Verso di lei, è come se le avesse rinforzato la sua sfortuna in amore. Ehm, visto che ti piacciono tanto gli uomini Ah, impegnati, ok? Sempre questo avrai. ma ha fatto un lavoro o gliel'ha mandata un po' così? Vediamo, aspetta, eh. Mm, però mentre faceva questo aveva la sua foto, eh. Adesso non so se le può aver preso da un social, sai, no? Ormai è molto facile prendere le foto, no? Vedo che è come se ci fosse una specie di dialogo. Dal lavoro, forse.
Come Ah, scusa? Beh, no, una dico foto pubblica comunque, mm, a cui tutti possono arrivarci, la LinkedIn. foto di Sara, ma sì, una foto del suo viso, ok? Per cui lei può creare un ponte energetico, ok? Di dialogo, dove lei ha fatto proprio un dialogo. Ah sì, ti piacciono tanto gli uomini impegnati, che hanno una donna, che hanno una famiglia, che hanno delle responsabilità? Allora adesso beccati quelli. Detto ovviamente con molta rabbia. Energeticamente dov'è? Secondo me invece l'ex è come se l'avesse maledetto. È mancato per questo l'ex. Secondo me in parte sì. Dov'è energeticamente questa maledizione? Per quanto riguarda Sara, Sara, sì, scusa. allora me la fa vedere in gola come se lei non... quello che mi viene proprio una divisione, no? La gola rappresenta proprio la divisione tra la testa e il cuore. mm? Quindi lei non è in questo momento nella capacità di collegare questi due aspetti, la mente e il cuore. E questo fa sì che ogni relazione possibile e immaginabile non sia in armonia. mm. E poi mi fa vedere mm, che è come se avesse una specie, chiamiamolo di hula hoop, quindi questo cerchio, intorno, in particolar modo, più o meno all'altezza dell'ombelico, no? Come sarebbe un hula hoop. mm? Ed è molto colorato, come potrebbe averlo, insomma, una bambina, no? Quindi che da un lato attira molto, no? Questo colore, questa anche freschezza, bellezza, ok? Quindi attira l'uomo, però allo stesso tempo poi si crea questo cerchio, questa barriera. Per cui di fatto chi viene attirato è esattamente quell'uomo che è attirato da quel tipo di colore, eccetera, ma che già sa non potrà andare oltre quella barriera. Quindi inevitabilmente un uomo impegnato. Non so se sono stata chiara, perché se Mm. arrivasse un uomo veramente libero e ben intenzionato, come fa con quella barriera lì? Lei li tiene proprio già di per sé a distanza, quelli liberi, perché c'è questa barriera, ok? Mhm. Quindi vengono di fatto attratti solo quelli impegnati, che però vedono comunque della bellezza, della luce, della possibilità di divertimento, di momenti piacevoli, e a loro basta questo. Sara, i fidanzati 1, 2, 3 sono in ordine temporale. No. Il terzo, quello che non c'è più, fammi con il gesto, è il primo, quindi il primo vuol dire il più vecchio, il secondo o il terzo? Il terzo. Il terzo è il terzo, ok. Quindi, Monica, la causa esoterica della non fortuna, diciamo, in amore di Sara qual è? Allora, però aspetta, quindi questo discorso qua è riferito al fatto rituale, che lei trova solo Adesso, uomini da impegnati. quello là in Esatto, poi. esatto, ok. Eh, Se invece ripercorriamo, cioè circa 10 anni fa, diciamo, quando lei inizia la storia con questo ex, così, che adesso è nel cinema, Mhm. vediamo tipo il suo progetto, che si chiama In bocca al lupo. mm? Quindi è come se lei mh, facesse a se stessa l'augurio che vada tutto bene, e, no, sai, si dice in bocca al lupo, no? Come Mhm. per dire buona fortuna. Cosa si Però risponde? viva il lupo, perché Mhm. effettivamente tiene i piccoli in bocca, quindi li sta proteggendo, no? Però lei che cosa fa? Non sta andando in bocca a quel lupo lì benevolo,
mm? Ma sta andando in bocca al lupo di Cappuccetto Rosso. Ok? Quindi di fatto si sta infilando in una situazione di dolore, di disagio. Mm? Tutto questo, mh, giustamente, ha bisogno di tempo, anche Sara, per comprendere. Il gioco ha anche questo, ok? Il gioco della terza dimensione è proprio quello di crearci delle circostanze molto dolorose, molto frustranti, ehm, anche all'insegna proprio del disamore, ok? Di fatto, se noi siamo completamente al buio, non vediamo che ci sono dei segnali, dei lampeggianti, ok, di luce. Ci facciamo anche molto trascinare dalle bugie che ci racconta la persona. Lui è stato molto bugiardo, ma dalle bugie primariamente che Sara ha raccontato a se stessa. Ma sì, ma sì, ma sì, andrà meglio, ma sì, è un momento, ma sì, di qua, ma sì, di là, ok? Mm? Ma sì, la Invece no, lascia. ma sì, ce la fa uscire. Mm? Ehm, Però non funziona così, ok? Noi siamo chiamati a stare nell'amore, nella verità e nella luce. Non possiamo prendere in giro anzitutto noi stessi, perché altrimenti accade quello, ci facciamo solamente un gran male. Se n'è fatta lei e se n'è fatto lui e continua a farsene. Mm? Quindi che cosa succede? Che lei di fatto, se torniamo ancora più indietro, come anima ha scelto un padre amorevole, ma su cui non si può fare affidamento. Cioè non è quella fonte di coraggio, di forza, di intraprendenza, mm? Quel mascolino che ti solleva di peso da una difficoltà, ti sa togliere dai guai, sa anche minacciare, no? Chi ti sta facendo del male. Non è così. Ma lei si è appunto scelta un padre così sfidante per realizzare tutta la sua forza animica, ok? Però ora c'è anche da non incappare in alcuni fraintendimenti. La forza animica non significa che devi fare tutto tu, perché lei adesso si è messa in testa questo, faccio tutto io. Non posso fare affidamento su nessuno, mi rimbocco le maniche e boh, basta. Non è così che funziona. Lei è parte di un tutto, cioè noi solo apparentemente siamo separati gli uni dagli altri. Si tratta semplicemente di aver compreso alcune dinamiche del gioco. Quando tu le comprendi, crei degli altri personaggi con cui relazionarti. Quindi non saranno più personaggi che alla fine, tra virgolette, ti prendono in giro, perché tu sei Cappuccetto Rosso e quindi loro fanno i lupi e ti derubano, diciamo così, la tua innocenza, la tua buona fede. Non accadrà più quello, mm? Perché noi, grazie al supporto dell'anima, sappiamo intendere i segnali che arrivano e quindi sappiamo cambiare direzione. E non si tratta di, ma sono cattiva, non do le possibilità. No, si tratta che tu stai ascoltando il tuo intuito, la saggezza della tua anima, che ti dice rispettati, amati, regalati delle esperienze costruttive, non distruttive. Però ci sta, la prima parte, diciamo così, del gioco è così per tutti. Va bene. Perché Monica si dice in bocca al lupo, crepi il lupo? Ma qua mi è venuta a Roma, no?
mi fa vedere La come di lupa. fatto, sì, esatto, il dominio dei canidi è di antichissima data. Sono delle entità molto potenti, per come lo vedo io, eh. Mm. Ehm, Canidi insieme ai rettili, diciamo. Mm. Allora è un modo, diciamo così, per rendere omaggio, ok? A un certo tipo di canide che è libero. Mm. Ehm, diciamo così che le regole della Matrix impongono che si debbano omaggiare queste entità e quindi è stato creato questo detto. A questo ad un livello più alto, ok? A un livello esoterico. Poi Quindi, certo è che il popolo può intenderlo in maniera benevola. quindi nella bocca del lupo si ipotizza noi nella bocca del lupo, invece tu prima hai parlato dei cuccioli, Sì, che porta perché i cosa cuccioli di succede? qua Ci e di sono là. sempre dei livelli diversi, ok? Gli esseri umani animici sono anche protesi verso il bene, ok? Per cui la loro interpretazione è questo è un buon augurio, il lupo che si prende cura della propria prole. Mm? Mhm. Però se io lo devo vedere da un punto di vista più elevato, a me è venuto questo. Cioè, capisci che dipende sempre la prospettiva da cui guardi, lo strato da cui guardi. Mm? Quindi c'è anche la possibilità di guardarla sempre da un punto di vista esoterico, dove gli esseri umani, le anime, si riappropriano di questo simbolo in modo positivo. Il lupo nero ha delle entità eteriche di Sara. Mm. È da lì che Sembra un deriva. po', sì, sembra un po' quello, cos'è l'Agip? Ah, mm. E beh, quello sarebbe un cane a... Sì, un cane a bah, a sei zampe, adesso lo controllo. Senti, ma che colore sono gli occhi del lupo? Rossi. Mm. Perché? Mi è venuto appunto questo aspetto un po' satanico, no? Dove si abbina il rosso fuoco, perché abbiamo detto che questo è un lupo che sputa fuoco, e gli occhi sono rossi, il corpo è nero. Mm? Quindi proprio un richiamo ai colori satanici, perché l'abbiamo detto che questo lupo nero per Sara ha l'obiettivo di non farla mai stare tranquilla e nella fiducia. Mm, Anche quando abbiamo detto prima rispetto a in bocca al lupo, ok? È ovvio che ci sono un certo tipo di entità che vorrebbero interferire e corrompere, a rendere brutta e oscura qualunque cosa. Però c'è anche un altro tipo di energia, che è l'energia animica pulita, che invece può purificare questi simboli, ok? Quindi anche per Sara il lupo può poi assumere un simbolo di protezione, ma attualmente non lo è, perché lei non si fida di niente e di nessuno. Monica, prendiamoci 5 minuti, analizziamo il logo dell'Agip, che oggi è il logo dell'ENI. Un fondo Ok. giallo, un cane a sei zampe nero che sputa una lingua di fuoco verso la coda, cioè dietro a se stesso. Le sei zampe sono ipoteticamente giustificate come le quattro ruote della macchina e le due gambe del guidatore. Una cazzata. Causa esoterica di questo logo. In un'epoca in cui i loghi venivano creati da grafici di un certo spessore culturale, realizzati fisicamente con retini colorati, Eni, ovvero Agip, compagnia petrolifera italiana, sicuramente collegata alla massoneria. Allora, il 6, subito, no? Viene fuori il numero 6 molto grande, il numero che noi assolutamente no? Associamo a quel che può essere
il diavolo, Satana, comunque il secondo universo. Il cane, Canide, appunto, che insieme ai rettiliani ha un ruolo molto importante, specialmente per quella che è la fazione un po' più cruenta, diciamo. mm? Grosso modo si può dire che siccome noi viviamo nella dualità, esistono principalmente due apparenti fazioni contrapposte. Ce n'è una decisamente più manifestamente dura, sadica, e l'altra apparentemente più gentile. I canidi e i rettiliani appartengono invece appunto a quella un po' più dura. Qua, scusami, mi dicevi che il cane si gira indietro Sì, con il fuoco? è rivolto verso il suo dietro, Mm, la mm, mm. parte dietro. Ok. E- Mm, vediamo un attimo, perché mi dà come se fosse un mostro proprio. Un mostro che è in grado di fare anche dei movimenti del tutto innaturali. mm, e di, non so come dirti, distruggere tutto quanto, anche ciò che c'è dietro. Ok, il logo era già deciso perché pare sia stato fatto un concorso tra agenzie di comunicazione e ha vinto questo di uno scultore, peraltro. E il logo è stato, non so come si può dire, una canalizzazione, se così vogliamo dire, no? Una richiesta da parte del secondo universo in collaborazione con i canidi, Mhm. affinché venisse suggellato e omaggiato in questo modo, riconosciuto così il loro potere. Mm. Quindi questa commistione canidi secondo universo. Chiediamolo direttamente al responsabile. Enrico Mattei muore il 27 ottobre del 62. Cade o con un aereo in provincia di Pavia, Bascapè, un paesello. Perché si era messo conto, sembra, le sette sorelle, Shell e compagnia bella. Questa è la leggenda dei complottisti. Chiamiamo Enrico Mattei che glielo chiediamo direttamente. La nascente e produttiva industria petrolifera italiana, se non erro il Teflon è italiano come materiale, derivato del petrolio, più altri brevetti. Scatenatevi nei commenti. Chi era Enrico Mattei, Monica? Mm, allora, non so perché mi viene come se lui fosse un uomo molto intelligente, molto, proprio con un quoziente intellettivo anche superiore alla media, Mhm. molto ambizioso. Forse, non so perché, mi viene come se ehm, anche se nessuno di di quelli che mi sono vicini mi sostengono, io otterrò degli altri appoggi, ok? Quindi disposto a qualunque cosa, convinto che con la sua intelligenza ce l'avrebbe fatta. Incidente? L'incidente, beh, allora dunque, certo, un incidente, però Provocato. ehm, dove lui è stato coinvolto, ok? È stato pianificato che lui partecipasse a questo incidente. Cioè, lui ha voluto? No, è come se lui fosse entrato anche nella convinzione di poter essere al di sopra, di- Intoccabile. sì, e ha iniziato a pestare dei piedi. Come se la sua intelligenza poi fosse diventato un po' un delirio superegoico e non si è reso ben conto con chi aveva a che fare. E quindi l'hanno tolto di mezzo.
Stiamo parlando di massoneria? Di alta finanza mi viene. Mhm. Due fazioni? Due fazioni, cioè? Aspetta, Cioè, due correnti massoniche, quella di Mattei meno importante, ha avuto la peggio? Invece mi viene che è dall'interno della sua stessa fazione che lui è stato fatto fuori. Perché? Perché ci sono delle gerarchie molto precise da rispettare e nessuno si può permettere di alzare troppo la testa. Anche perché sennò, se tu non obbedisci, la struttura ovviamente collassa, va nel caos. Ciascuno deve obbedire silenziosamente. E lui aveva iniziato invece ad essere un po' scalpitante. E quindi hanno pensato che no, non andava più bene un soggetto così. Dov'è il disincarnato? Come se fosse nel Grand Canyon. Cioè, come se lui volesse un posto in cui non c'è civiltà, non c'è niente e ci sono risorse minerarie della natura così in abbondanza. Ci dica e poi lo salutiamo, un segreto inviolabile. Così lo violiamo. Il petrolio non serve. Capirei la scoperta. La macchina che va ad idrogeno, cioè ad acqua, esiste? Eh, Eh, il sale, NaCl. Cloro o sodio? non so, mi fa vedere delle piastrine con dei depositi sopra. L'acqua di mare? Sì, Quella è la vera benzina? anche, dice. Va bene. Lo salutiamo e chiudiamo qua. Torniamo a Prada, il diavolo, Prada, a Sara, il diavolo veste Prada. Non mi dire che è il tuo marchio preferito, Sara. No, no, ok, vabbè, non so. Cosa vuole fare? Ah no, Per lasciarsi andare. questa però è un'ultima domanda che voglio farti. Perché, Monica, il lavoro, che non è mai stato boom, ma è sempre andato abbastanza bene, senza essere eclatante, ha iniziato ad andare male da marzo? Ora, al di là delle crisi, che non guardiamo neanche che lavoro sia, ehm, agli altri non va così male, è una venditrice, vende cose, vende delle cose. Agli altri non necessariamente va così male, a lei invece da marzo sì. Allora, in qualche modo è come se fosse correlato, credo che l'ex fosse morto poco prima, possibile? Mm, 2 anni prima, cioè siamo più o meno a un anno prima di quella marzo dell'anno scorso. Però ci sono dei tempi, cioè perché è sono come se ci fosse una ricorrenza, c'è un qualcosa che mi viene come ricorrenza. Mi viene ricorrenza. Come se accade qualcosa, pensavo che fosse una ricorrenza, magari alla sua morte, oppure un qualcosa legato a loro, magari si sono messi insieme, magari sono fatti una promessa, eccetera, eccetera. Una ricorrenza in cui praticamente lei tira giù un'ulteriore barriera. Ehm, lei nel tempo ha iniziato
a creare una serie di barriere per quanto riguarda il ricevere. Ehm, senza rendersi conto, questa sua sfiducia che si è sviluppata nei confronti, sì, degli uomini, ma del prossimo un po' in generale, si realizzava nel tiro giù una porta, tiro giù un'altra porta, un'altra porta, e mi viene che a marzo, tac, tira giù un'altra porta. Mm? Tirando giù quest'altra porta è come se a questo punto avesse strozzato completamente il canale del ricevere, non solo in ambito affettivo sentimentale, ma anche in ambito professionale, perché cioè, noi mentalmente suddividiamo gli ambiti, ok? Mm, però in realtà l'energia è a flusso continuo e quindi anche il canale del dare e del ricevere è a flusso continuo. Quindi può succedere che se tu chiudi il canale dell'amore, comunque continui a ricevere in ambito economico, però prima o poi si stringe anche quello. Ed è quello che è successo a Sara. E la causa esoterica dell'appello della causa, che lei aveva già vinto? Una causa già traballante alla quale non sarebbe stato logico far seguire un appello. Ecco, qua per esempio mi viene l'entità mentale, il diavolo veste Prada, perché è come se lei fosse in questa, tra l'altro anche tipo allerta costante, per cui lei di fatto, sì, contenta fino a un certo punto all'inizio di aver vinto la causa, però anche scontenta perché non gli era stato riconosciuto l'indennizzo corretto. È come se in questo suo stato d'animo di bassa frequenza, perché comunque lei non è che ha gioito poi così tanto, perché ha avvertito lo stesso l'ingiustizia, ok? In questa apparente giustizia. Mm? Mhm. Si sentiva così vittima di ingiustizia comunque. Questo stato d'animo, mh, con la sua diffidenza, con il diavolo veste Prada, con pensavo fosse amore invece era un calesse, eccetera, eccetera, è come se creasse proprio, come posso spiegarglielo? Che tutto quanto è energia. Quando tu continui ad alimentare quell'energia fondamentalmente di scontentezza e di sfiducia, accadono proprio delle cose che ti danno scontentezza e sfiducia. Tutti gli eventi che accadono nella nostra vita non sono casuali, Mhm. sono realizzati da noi. Mhm. Cioè noi portiamo fuori qualcosa che non vediamo dentro di noi. Farci continuamente accadere situazioni così problematiche, gli ostacoli, eccetera, è proprio un modo perché noi vediamo quanto poco crediamo nella vita, quanto poco crediamo nella bellezza. Se noi non crediamo che l'esistenza può essere verità, semplicità e amore, molto bene. Verrà fuori nel nostro quotidiano quello che noi pensiamo di noi stessi e della vita. Quindi continuamente situazioni che ci daranno problemi, dolori, ehm, diffidenza, sconfitte, eccetera, eccetera. Noi abbiamo bisogno di vedere fuori quello che non riusciamo a vedere dentro. Cosa c'è dentro Sara? Intanto c'è come una specie di bambina che, che poteva essere rappresentata bene da Cappuccetto Rosso, che sa che non c'è qualcuno a cui si può affidare. E già questo è il primo errore, che la nostra anima eh, è padre, è madre, è sorella, è qualunque cosa. Però quello che vediamo dentro Sara è che c'è questa bambina che dice io devo già da adesso essere forte, perché non c'è nessuno davvero forte che si possa Mm. occupare di me.
E quindi sono tutti pericoli, mostri, piccoli intoppi, grandi intoppi, tutti intorno. E io li devo sfidare tutti, dal primo all'ultimo, e nessuno mi aiuterà davvero. Solo io che sono da sola. Ma non è così. Ma non è così. E lei non sa, non ha alternative però, mi fa la faccia come dire, e quindi come faccio? Adesso, per esempio, io come l'ho vista all'inizio, no? Molto in connessione con l'acqua, no? In questo momento la vedo come abbandonata nell'acqua, con la posizione del morto, no? È lì che sta galleggiando. Faccia in E lei giù, in quel momento, no, adesso è faccia in in su. su. È come se dicendo, chi a cosa mi devo affidare? Ed è stanchissima ed è estenuata. Ah, allora, proviamo a fare una cosa, perché proprio lo vedo fisicamente che c'è una schermata, una barriera, poi ce n'è un'altra, poi ce n'è un'altra, poi ce n'è un'altra, poi ce n'è un'altra ancora, ok? E quindi Sara non arriva. E cos'è l'amore? E l'amore non è al momento quello che ti dà una persona. L'amore è il costituente della vita. Sara si ama? Ehm, Sara si difende come può. Sara sta in piedi come può. È molto impegnata a combattere. Bene, Sara adesso si guarda allo lo specchio magico, dove al mio 3 vedrà se stessa spirito, quindi sale. 1, 2, 3. Come si vede? Mi è venuta un'immagine strana. È come se avesse bisogno di specchiarsi con suo papà. Bene. 1, 2, 3 si vede come anima, conchiglia, in tutta la sua magnificenza. In questo momento lei è un cielo stellato. C'è tanta luce, c'è tanto brillare e vede l'alternanza del cielo scuro e delle stelle estremamente brillanti. Sente se stessa che viaggia attraverso tutte le costellazioni e ogni Oh, volta che entra all'interno di una costellazione è come se imparasse qualcosa e ogni volta che impara si sente più carica e più amata. Sara, fidati che c'è amore. Sara, fidati che l'esistenza esiste perché esiste l'amore, altrimenti non ci sarebbe questa esistenza. creiamo con questo cielo stellato un abito per Sara e con l'immagine del padre simbolica un altro abito, cioè due abiti per la Sara animica e la Sara di spirito, Sembra una dea greca. con l'anima Mm, vestita d'anima sì. e vestita di spirito. Un gladiatore. Boh, il diavolo veste Prada, vestiti.
con entrambi vestiti in modo figo, va al cluster, il luogo dove lei ha deciso tutto, di avere quei 3 fidanzati, di beccarsi una mezza maledizione fattura, di avere alti e bassi nel lavoro, tutto, con l'intenzione che se vuole togliere tutto, inizia un nuovo capitolo della sua vita. Non di Eh sì. attesa, non di fate voi, ma di grande e profondo cambiamento. Il cluster, cioè l'insieme dei suoi contratti vincolanti, me lo presenta come un carcere. Mi viene addirittura potesse essere il carcere di San Vittore. Perché è come se lei fosse sempre stata comunque imprigionata in galera, anche un po' in punizione, senza avere una vera libertà. Sara dice che non vuole più essere la carceriera di se stessa. È tempo di respirare, è tempo di credere in ciò che è, nella vera realtà. E allora sceglie di buttare via tutta questa enorme prigione. Prima lo riduce come se fosse un plastico Mm. e poi lo inserisce dentro un portale definitivo. Ok, entro io in scena, la guardo negli occhi e le dico sei sicura? Io così non posso andare avanti, risponde Sara. E io le E voglio rispondo, andare avanti. io le rispondo questo non basta. Sei sicura? Qui il lavoro non lo facciamo noi, lo fai tu. Vedo che si mette le mani sul petto e dice voglio tornare a sentire. Voglio tornare a sentire che sono parte di un qualcosa di benevolo. Non ce la faccio più a guardarvi tutte intorno con diffidenza. Mi sto esaurendo. Io ci voglio provare. Cosa crea qui al suo posto? Ma chissà come mai mi vengono tutti questi elementi del mare. Mi viene un'ancora bellissima, l'Ad Eternum è un'ancora che si trasforma quasi in un uccello, a simbolo della libertà. Ha tanta voglia di liberarsi da tutte queste zavorre, di sospetto, di sfiducia, anche di tristezza, di rassegnazione. Via. Sara dice: quella d'Eternum sono io. Mi sto liberando nel cielo libera. L'avatar, togliamolo. Sì, era tipo il secondino del carcere. No, io in carcere non voglio più starci. Non voglio più disegnare sulle mie piantine un carcere. Cosa del genere dice. Sulla mia planimetria. Carcere. Quindi butta via anche questo avatar secondino.
E qua sembra mettere, non so, forse una ginestra ad eternum e questo cespuglio con tanti fiorellini gialli che ruotano e che danno tanta allegria, tanto sprint, sprint gioioso. Va bene, Monica, ehm, il progetto In bocca al lupo esiste ancora con queste condizioni? No, Lupo nero, vipera, scimmia piccola, banana grande, uomo del tempo e gli EDL esistono ancora? Esseri no, di luce. Pensavo fosse amore, invece era un calesse, pizza mezzanotte, il diavolo veste Prada, le tre entità mentali più tutti gli impianti esistono ancora? no. La vedi ancora come Venere di Botticelli? Ehm, un delfino. Bene, messaggio di Sara dato e ricevuto al padre. Non chiedo niente più di quello che sei. E il padre, ah, meno male, è anche simpatico, è buono, è un tenerone. Alla madre. Grazie per questa bella scoperta che mi hai fatto fare. È una svolta. A se stessa. C'è altro da provare, c'è altro da conoscere di me. E adesso faccio nuovi origami della mia vita. Non sono più grigi, non hanno più facce tremende, ma sono colorati, mi mostra il colore tipo arancione, divertenti e gioiosi. Impasto diversamente le mie giornate, impasto diversamente il mio lavoro. Ho sciolto ogni rigidità. Ottimo. Come la vedi? Sembra quasi avere una matita in bocca, sfinita, come se avesse voglia di un gelato, per sentire un gelato al lampone, per sentire la freschezza, la dolcezza che ci può essere nella vita. Va bene. Abbiamo finito.